Devo allenarmi per un torneo Sì, devo allenarmi per un torneo che sta domani Cioè, oggi o forse year, non lo so, dipende da quando pubblicherò questo video Il Community Clash 2, che è un circuito di tornei Offline e online Domani inizia la seconda tappa online Chi vince va a Milano Non vincerò, però voglio dire Alleniamoci i main Peraltro è la prima volta che porto game watch il mio canale Su Ultimate almeno Ultimamente è stato detto da fonti importantissime E' super attento Vabbè, lasciamo stare Che risulta essere il terzo miglior game watch in Italia E il terzo miglior King K.Rool in Italia Gli dimostrerò che sono molestissimo Dimostrare che in realtà sono il primo K.Rool E il primo game watch al mondo, forse nell'universo Vabbè, insomma Non ci stiamo toccando, Dio mio Diamo un po' di pepe a questa Ecco, con un bell'uno È impossibile prenderlo sto Stiamo da un minuto e mezzo Ah, ha cambiato E prendilo sto Charizard Lo sapevo Mannaggia a me che sono scarso Mamma mia Ma ancora, ancora deve morire Ma cosa ha fatto? Sono la prima stock in tre minuti Terribile Io ho super paura No, no, no Scusa, cosa? Ma io non posso morire al 70% Da ste cazzate Aiuto, mancano 35 secondi 22 secondi Antisaluti Wolfy, il mio nemico della vita Ah, lui non lag, è vero Uh, e dai Vabbè Ho appena detto Quello non lag Ehi, sono sui soft Beccati, è una bombina E bomb E bomb E bomb E bomb Vabbè Dai Se è già dietro la schiena Ma questi artigli Eccolo lì L'ho visto L'ho visto Questo side B Guaglio Assolutamente non so come affrontarlo Oh Questo peraltro è solo macchinine Ma che è? Non sfrutto le cose del match up Che ho Vabbè, tanti saluti Vabbè, ci arriva comunque Uppala Intercettato Con l'app Vivo No, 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 no Le bombe, le bombe Significa giocata Rebaser Junior All'Edge Dio mio Mi sta prendendo a cazzottoni Momento per riflettere Ok, so cosa fare Idem so cosa fare Idem so cosa fare Eh no Il mio martellino Eh, penso che arrivasse più lontano Che questo sta facendo Mario Kart Da tre ore Ma manco me lo prende Questo secchio brutto Schifoso Che non funziona Niente Non ce la faccio Non riesco Scontro frontale A Game Watch ci rimane secco Queste sono le tipiche partite Che io mo' perdo Che sto in stravantaggio Ma perderò Eh, esplodi E leggi È la super armor Di chi ti è vivo Questo dovevi stare recuperando Io Ma io mi ha preso Cioè, sono morto a 60 Che vergogna Vieni in città, certo Ah Ah Mannaggia a te Ma quasi l'uccidevo Baionetta Ma lo sto facendo Mario Kart Da tre ore Non riesco a Non farmi molestare Da sta cosa Eh, ciao Dove? C'era? Ma scusami Ma io sto fermo Ho scudato Un anno fa I mix up I mix up I mix up Marona Quello doveva fare up B Morto Bella È una seggia in faccia Però te la becchi Basta con sto Mario Kart Lo sapevo che rotolavo Lo fa da sé Vabbè Chi ha vinto questo scontro? Ma che succede? Mio Dio Ma come faccio A morire da ste cacate? Ma sì Prendiamoci qualcosa Vuoi farmi qualche altro danno? No, io sono tranquillo Sì, sì, sì Dai che gliel'avevo letto Cioè questo continua a rotolare A destra e a sinistra Mi prende pure la stock Fai rotola, rotola, rotola Fa F smash Come Questo Ecco Ma perché butti la sedia Da quell'altra Che avevo fatto Jeb Peraltro Vabbè il gioco va Per i fatti suoi Ogni tanto Ma dove è caduto quello? Cadono palloni Ma Perché? Io c'ho l'invincibilità Io c'ho l'invincibilità C'ho l'invincibilità Oh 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 Gioco Eh no, eh no Ancora una così Ma scusa Maronna mia Che è successo? Che è successo sta magia? Ma da dove mi ha preso? Maronna mia Ma prendilo sta lì È gigantesco Come l'ho fghimpato Ma che è successo? C'è queste frittelle C'hanno un alone di mistero Prendilo Novalo Sette Vabbè Buoni danni Uh Il mixino It's time to change Però Andiamo col re Amico Oh La sposta Perché hai fatto la schivata? Recuperavi lo stesso Vai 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 Mannaggia cosa ho fatto come mi ha evitato Ma ora ci muoio di nuovo Suicidandomi Lo sapevo Lo sapevo che rotolava Ma muori Ma rotola qua sotto Va Una marea di rotolate Eccone un'altra E ancora Basta che sto fermo E ancora Basta E no Quanto la odio Quanto odio il pick e il freeze Ma è per fare Per prendermi due tanni Mi sono una suicidata Ma io sono proprio Pessimo Vai Entra dentro E se ne va fuori Vabbè Classic Dunque all'inizio ero più concentrato Ma ho passato un'oretta Non so far Ok Scusami No sono concentratissimo Anzi sono fortissimo Sono fortissimo ragazzi Mamma mia Ben gold Maro via Odio mio Vieni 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 Via ciao Ti saluto Succhiarellato 93% Forse il mix up Ma come non è morto Quello La gente muore a 60 Dal down smash Stava a 110 Non è morto E mo Mamma mia Ho fatto il mix up della vita Terribile Mamma mia Mi sono dimenticato Che lui è un god tier Oh L'ho salvato anche Bene tutto Sì Vedi che mo stava 80 Ed è morto Prima stava a 100 Circa E non è morto Non mi sento mai in pericolo Con dark pit E ho paura di questo Ecco vedi La stock Travendere un momento All'altro Boom Ma dove vado Giù nel fiume Morto Vabbè ti aiuto io Ad andare giù Dai Succhiarellos Tanti saluti Insomma Dopo avervi dimostrato Che sono il miglior Key rule Game watch Dell'intero sistema solare Tranne se chiappa Un buzzer junior Ma lì è un altro discorso Quindi io vi saluto Ci vediamo ad un prossimo video Ciao a you Ma lì è morto